Buon San Valentino amore. Buon San Valentino. Stai facendo il video? Sì però aspetta che cambio colore. Giallo. Meglio, meglio. Grazie per la cena comunque. In che senso grazie per la cena? Per la cena di stasera. Giallo hai detto? Sì. Grazie a te per la cena. In che senso scusa? Uno.